Eccoti qua! Ciao a tutti! Oggi faccio un giro piccolo partendo, girando però da Verzuolo vado su in collina e scendo giù da Saluzzo e adesso ZILA! Ora sono qui dal castello e inizio la salita Vediamo se riesco a farlo inquadrare il castello lì Mettiamo il castello come al solito bisogna incartarci e con una mano è sempre problematico Primo pezzetto di salita il castello è là prima o poi devo provare a salire di qua andiamo molto bene ma devo provare prima in discesa e poi salita Anche questo sentirino qua mi ispira Qua si sentono gli uccellini e si respira già la pace Ah! Ho dimenticato il supporto da petto per la GoPro e quindi nella discesa vi accontenterete di qualche ripresa ballerina Dopo una piccola salita qua c'è un falso piano poi di nuovo salita qui è anche facile da riprendere qua è la zona degli agri-corismo visto che è in discesa un po' troppo riprende un po' di più in salita quindi vedete soffrire la collina è lassù in cima quindi un certo dislivello c'è tra poco viene il vello ci sono tutti i sentieri che arrivano da su chissà tutta roba da enduro ci provo di nuovo quando avrò la fronte qui forse tutta così sarebbero attacchi un giorno l'altro qui oggi sono vestito corto con la saloppette da strada infatti io i problemi non so per non avere le tasche sentieri da esplorare sempre in discesa buone vespre ecco non abbiatevi vengo in pace ecco la primavera bellissima bianchissima splendente con le gemme bianchissima riuscire per me la ripresa ed eccomi qua arrivato allo sbaramento che simpaticamente eviterò ed eccomi qua ecco la collina praticamente a livello dei pari poco sopra i pari adesso adesso li salvo ancora su un pezzettino piccolo e un pezzettino in un pezzettino e ecco un pezzettino e un pezzettino a quel prattone sopra i pari sopra i pari e questo è un pezzettino e un pezzettino e un pezzettino il l'acqua chiap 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 alla fine di mtb castella superiore Poi inizia l'altra media di Castellano, scendo giù qua, la saluzia. Alla prossima! Alla prossima!